200, dosso, e ancora 100, piega sinistra, e attenzione al cancello, destra-sinistra 4, piega sinistra, attenzione al cancello, destra-sinistra 4, 50, dosso, piega sinistra, attenzione, attenzione, dosso, in versione destra chiude, versione destra chiude Peppe, 200, attenzione, sconnesso, tiene sinistra 3, piega destra, attenzione, sinistra 2, scende sconnesso, sinistra 2, scende sconnesso, piega sinistra, 50, piega sinistra, piega sinistra, 50, piega sinistra, 100, alla ringhiera, destra 4, lunga sconnessa, per sinistra 4, lunga, in piega destra, sinistra 4, lunga in piega destra, 50, dosso, 100, destri, 100, destri, ancora dosso, destra 4, in destra 4, destra 4, in destra 4, Peppe, molto sporca, piega sinistra, destra 4, lunga, attenzione, tieni destra, in versione sinistra, tieni destra, in versione sinistra, al pallone, 70, alla casa, destra 3, molto sporca, destra 3, molto sporca, per sinistra 3, no, per sinistra 3, molto sporca, acqua, acqua, in sinistra 3, in destra 3, no, e in sinistra 3, lunga, al palo chiude, sinistra 3, lunga, al palo chiude, Peppe, piega destra, lunga, lunga, piega destra, lunga, lunga, al muro, sinistra 3, in sinistra 4, al muro, in sinistra 3, in sinistra 4, piega destra, dosso, in piega sinistra, lunga, lunga, dosso, scende, in molto sporca, in piega destra, lunga, lunga, e dosso ancora, in sinistra 4, in sinistra 4, in piega destra, lunga, in piega destra, lunga, in sinistra 4, tiene lunga, in destra 3, molto sporca, breccia, in piega sinistra, in destra 2, no, piega sinistra, in destra 2, no, in destra 2, no, 30, destra 4, in sinistra 4, destra 4, in sinistra 4, 100, sporco breccia, attenzione, sfiora destra, sale, piega destra, sfiora destra, sale, piega destra, scendo, porco Dio, scendo, dosso, scendo, e alla pianta in versione sinistra, 50 scende, alla pianta in versione sinistra, 50 spiega sinistra, molto sconnessa, piega destra, molto sconnessa, in piega sinistra e fino al dosso, tieni destra, attenzione, dosso, scende, salta, frena, in piedi destra, in destra 3, in sinistra 4, frena, tieni destra, in destra 3, in sinistra 4, piega destra, in piega sinistra, scendo, piega destra, lunga, per piega destra ancora, per 50, in sinistra 3, tieni, in destra 3, tieni, 50 sinistra 4 in destra 2 Sinistra 4 in destra 2 In sinistra 2 lunga In destra 2 in sinistra 2 lunga 30 sinistra 4 per destra 4 Sinistra 4 per destra 4 Dosso in destra 4 lunga lunga E ancora dosso in piega sinistra 50 piega destra lunga E al dosso 30 piega destra in piega sinistra In destra sinistra 4 fine prova In destra sinistra 4 fine prova Peppe Bravo molto bravo Ma con di come non si riceva eh Sarà troppo aperta sta cosa Adesso la fa chiusa Grazie a tutti